E' ufficialmente cominciato il nostro vlog della giornata Stiamo andando allo spot di pesca Raga ho trovato pipistrelli Ma che cazzo Ma guarda la pelle di sapere che c'è qua Guarda lì guarda lì Guarda quanti Mattia E' pieno Ma poi c'è Porca puttana Grosso Ah mica ma quanto mi è piaciuta questa Porta Trois Guarda capo Guarda lì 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 guarda l Grazie. Alla. Ya, ya. Allora. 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 Come on. No. Cazzo, cazzo, cazzo Matti Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Dio buono Dio buono Aspetta, aspetta, aspetta GoPro, stop recording Dimmi te dove devo cazzo passare Fanculo Fanculo